Uno slogan con una frase che abbiamo creato e abbiamo ideato, abbiamo pensato per ricordare un grande amico della Rassegna, Nino Caternicchia. Abbiamo pensato di creare uno slogan dicendo Nino accendi le stelle, Nino accendi le stelle del teatro e le stelle di Ribera, lo abbiamo pensato con tutto il cuore, è una cosa che sentivamo di fare e abbiamo fatto. Subito il sindaco. Ciao sono Nicola Papaleo, no non è vero. Non credo che noi non trattiamo i sindaci molto bene. Io volevo ringraziare tanto gli organizzatori.